Si era vestito in fretta, la solita Fred Perry blu con la righina bianca sul colletto, maniche corte che lasciavano allo scoperto la tartaruga tatuata sul braccio destro, pantaloni verde militare, scarpe basse da trekking, un po' di acqua gelida sopra i capelli cortissimi e gli immancabile irreibana goccia, anni 70 style. La fissa delle tartarughe gli era venuta in Messico, era affascinato dalla lentezza, dalla naturale vocazione a prendere il mare. Le aveva osservate mille volte mentre prendevano il largo e altre mille ne aveva atteso il ritorno, rassicurato dalla loro capacità di non disperdere la memoria del loro inizio. Grazie a tutti!